Piazza del Panteon, uno dei luoghi più magici di Roma. In questa piazza, con questo antico tempio che da più di 2000 anni è uno dei simboli di Roma, oggi chiesa di Santa Maria, Martires, le Buone Nove, reclama questa poesia. Tra poco il cielo si riempirà di stelle in questa notte invernale. Guarda quant'è stelle. Le domande corrono via come l'infanzia, spinta dal vento della curiosità. Perché stanno lassù per narrare ai maghi della montagna storie future di anni lontani nel nostro passato? Perché brillano? Per schiarire la notte, fuori e dentro di noi. Li posso toccare? Ti ci vorrebbe una scala così alta che solo la fantasia. Quante sono? Anche se hai finito di contarle, dall'ultimo piolo della scala ne vedi ancora tante, ma tante, molto più dei tuoi sogni. Quanto sono belli. I diversi colori della loro energia fingeranno i tuoi disegni di domani. Lascio che siano piccole, che entrino nella tua mano, bisognosa di protezione che ora stringe la mia, mentre il sonno ti accarezza e tu sogni quanto sono grandi le stelle. Grazie. Grazie.